Ah, dimenticavo, sempre mi dimentico qualcosa Funziona pure se vi rompono i coglioni la notte Vero? La mia lingua staff E la mia linguettina La frichettini Funziona pure se vi mettono l'allarme tutta la notte Se vi rompono i coglioni vicini, quelli di sotto, quelli di lato Se vi stalkizzano Non tanto perché sono degli stalker Ma per commigliare, per coprire gli omicidi o il tentato omicidio Vedi? Vedi l'occhio, vedi l'occhio